Questa canzone è stata scritta da Rentaro Takki ed è una canzone che riprende tutta la nostalgia dell'animo giapponese. E le parole dicono... scusate un secondo. Eccoci qua. L'autore guarda la luna e dice: la stessa luna è brillata sopra l'accampamento quando c'era l'accampamento coperto di brina, la stessa luna che si rifletteva nelle coppe di sake che si usava appunto bere il sake durante la sera e ammirare la luna che si rifletteva nelle coppe di sake. Ora invece è la stessa luna che riflette e che risplende sopra questo castello che non ha più vita e non si sente altro che se non il fruscio dei rami di pino nella tempesta. E quindi la luna ha visto questi cambiamenti a luna di mezzanotte sopra il castello in rovina. Grazie. Thank you.
viene da una regione completamente diversa. Stiamo parlando delle isole di Okinawa. È stata scritta da Shuko Chikina, che è nato nel 1948, quindi stiamo parlando già in tempi più recenti, ma che riprende tutta la tradizione e la musicalità di quelle isole. L'autore, oltre ad essere un bravissimo musicista, è anche un politico, un attivista pacifista. Infatti questa canzone, che si intitola Hana, fiore, vuole ripercorrere e dire è un augurio affinché la fioritura dei fiori sia sempre nei nostri cuori. E le parole dicono, a un certo punto, c'è il riso, c'è il pianto, le lacrime scorrono come scorrono i fiumi dove cadono i petali di fiore. E lascia che questo è lo scorrere della vita ed è la canzone della natura. E si augura che sempre e per sempre tratteniamo questi fiori, questa fioritura nei nostri cuori. Sulla canzone, volevo citarvi, lui
dice: non voglio ancorarmi alla musica tradizionale giapponese, e anche se nei molti suoi scritti lui fa uso di strumenti tradizionali, quale la biwa e il shakuhachi, che sono, potete vedere tra l'altro, il museo della musica a Trieste. Ma c'è una frase che mi ha molto colpito, e lui dice che dà questo senso di legare l'Oriente e l'Occidente, o addirittura di dire non esiste un Oriente e un Occidente, la cultura e la musica fanno parte di tutto il mondo. Lui dice: no, io vorrei nuotare nell'oceano che non ha né Oriente né Occidente, desiderio all'insegna di una visione a 360 gradi della musica. La canzone si chiama Chisana Sora e vuol dire piccolo cielo, ed è il canto di un uomo oramai adulto che ricorda i tempi quando era bambino e lo sgridavano per le parachelle che aveva commesso, e diceva e piangeva, guardava il cielo della sera e vedeva le stelle come le sue piccole lacrime, e con questo ricorda. Salutare l'Italia,
lui Trieste piace moltissimo, e anche ad Ajacco, e ci propone un'aria dell'opera di Verdi e Simon Boccanegra, che ha avuto la prima nel 1857 alla Fenice di Venezia, quindi proprio negli anni in cui il giapponismo arrivava in Italia. Grazie. Thank you.